E vorrei narrare questa poesia, l'esserci, vorrei essere trasportato dalle tue parole, essere incantato, ipnotizzato, tranquillizzato, coccolato, dolce stellina, cantami naninna nanna, fammi viaggiare attraverso i miei sogni, tra le onde azzurre ed i vani volanti del futuro, portami ad esplorare le vecchie chiese, gli impegni improrogabili delle ore di punta, le grandi tarantelle popolari, i musei delle epoche passate. Se vuoi entra anche tu, tra le bancarelle di dolci tradizionali, tra le frittelle all'olio difficili da digerire, tra i pezzi di cocco desiderosi di essere gustati, essere tra i grandi giocattoli in movimento con le loro suonerie e tra i palloncini regalati per finta, tra il sacro e il profano, tra processioni e incantesimi, l'esserci, l'importante ed esserci. Ciao a tutti da Daniele, poesia che ho scritto nel 3 febbraio del 2003. Ciao a tutti, Daniele